Nessun taglio al finanziamento pubblico ai partiti. L'accordo tra PDL, PD e Terzo Polo prevede alcune novità. I bilanci verranno certificati da una società esterna e dovranno essere pubblicati sul web. I conti saranno verificati da un'authority formata da magistrati. Le donazioni superiori ai 5.000 euro dovranno essere rese pubbliche e la tranche da 100 milioni prevista a luglio sarà liquidata a settembre. Troppo poco, almeno per i 20.000 veneti che hanno aderito alla raccolta firme promossa dal gruppo Non Te Leghe Più per una proposta di legge di iniziativa popolare sul contenimento dei costi della politica. Il meccanismo, dicono gli attivisti, è inaffidabile. Anche in precedenza si presupponeva che fosse trasparente, invece così non è stato e così non lo sarà mai sicuramente. Per questo il comitato chiede alle segreterie di rinunciare ai rimborsi elettorali ancora dovuti e i referenti locali dei partiti condividono la rabbia e la delusione dei cittadini. Basta soldi, perché tra l'altro la cosa che stride è che a fronte della gente che ha difficoltà girano troppi soldi. 100 milioni di euro sono un bilancio di un comune. I tecnici che sono chiamati a governare in questo momento questo paese dovrebbero avere un po' più di coraggio e i partiti un po' più di serietà e sobrietà nel capire la situazione locale. Anche perché la gente, rimarcano in Non Te Leghe Più, davvero non ne può più. Siamo la seconda regione per firme, tanto più che non pensavano che il Veneto facesse un exploit del genere.